Benvenuti e bentornati nel canale. Oggi andiamo a vedere come lavorare questo punta righe traforato. Per questo tutorial i protagonisti saranno i ferri da maglia, quindi non l'uncinetto. Questo è un punto davvero semplice, semplice, rimane traforato, quindi ideale per estate. Io stavo pensando che sarebbe l'ideale proprio utilizzarlo per fare un copricostume per il mare, sarebbe proprio il top. Come potete vedere, naturalmente è un punto traforato. I punti che vengono utilizzati sono il punto al dritto e le maglie gettate per fare questo punto qua traforato. Poi un punto che non ha un verso, quindi sia in una faccia sia nell'altra si presenta uguale, quindi può essere utilizzato davvero per lavorare di tutto. Per lavorare questo punto io andrò ad utilizzare del cotone e dei ferri circolari numero 3. Come vi ho sempre detto, io per registrare i tutorial uso i ferri circolari perché mi trovo meglio, ma la lavorazione è identica sia con i circolari sia con i ferri dritti. Prima di proseguire ti ricordo di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così ogni volta che io pubblico ti arriverà una notifica, di lasciare un like come supporto e che mi trovi su Instagram come 1000 creazioni Sonia. Per realizzare questo punto bisogna avviare un numero di maglie pari, nel mio caso ho avviato 26 maglie. Giù nella descrizione vi lascio il link di tutti i vari tutorial che ho realizzato sulla maglia, quindi su come avviare le catenelle, su come fare il punto al dritto, su come fare il punto al rovescio e su come fare le chiusure. Facciamo il primo giro a maglia dritta. In realtà non è solo il primo giro, ma sono tutti i primi 4 giri. Quindi una volta che noi abbiamo finito questo primo giro a maglia dritta, andremo a realizzare i successivi 3 giri a maglia dritta. Una volta realizzati i 4 giri di maglie al dritto, lavoriamo adesso un quinto giro. La prima maglia la lavoriamo sempre al dritto. Adesso facciamo 2 gettati, 1, 2, e lavoriamo l'altra maglia sempre al dritto. Di nuovo 2 gettati e lavoriamo una maglia al dritto. Ancora 2 gettati e l'altra maglia al dritto, quindi tra una maglia e l'altra facciamo sempre 2 gettati. Le maglie sono lavorate sempre tutte al dritto. Lavoriamo così fino alla fine del giro. Finito il ferro, l'ultima maglia l'ho lavorata al dritto senza fare poi successivamente 2 gettati. Adesso giro il lavoro, mi avvicino un pochettino le maglie in modo da lavorare meglio. La prima maglia, che è una maglia lavorata al dritto, vado di nuovo e la lavoro al dritto. Qui c'è il gettato, sciolgo i gettati e vado a lavorare la maglia sempre al dritto. Gettato, lo sciolgo e lavoro la maglia al dritto. Vi avvicino un altro pochettino in modo che vedete meglio. Qui c'è i gettati, li sciolgo e vado a lavorare qui la maglia al dritto. Sciolgo i gettati
e lavoro la maglia al dritto, vedete? E lavoro così per tutto il ferro, quindi sciolgo i gettati e lavoro la maglia lavorata prima nel giro precedente, lavoro al dritto, sciolgo i gettati e lavoro al dritto la maglia, così per tutto il ferro. Una volta finito anche questo giro, vado di nuovo a fare 4 giri, 4 ferri di maglie al dritto. Quindi sto iniziando a ripetere nuovamente il punto, perché anche all'inizio abbiamo fatto 4 ferri al dritto. Una volta finiti i 4 ferri di maglie alte, faccio nuovamente il ferro con maglie alte e gettati. Quindi lavoro come prima la prima maglia al dritto, scusatemi, non maglie alte ma maglia al dritto, faccio 2 gettati e lavoro la maglia al dritto, 2 gettati e lavoro la maglia al dritto, e di nuovo 2 gettati e lavoro la maglia al dritto, così per tutto il ferro. Adesso, come abbiamo fatto anche prima, andiamo a lavorare la prima maglia al dritto, così. Qui c'è il gettato, quindi sciogliamo il gettato e lavoriamo la maglia successiva al dritto. Sciolgo il gettato e lavoro la maglia al dritto e proseguo così per tutto il ferro. Sciolgo il gettato e lavoro la maglia al dritto, sciolgo il gettato, maglia dritta, vedete? E poi proseguo nuovamente facendo 4 giri, 4 ferri, maglia dritta, poi di nuovo maglia dritta con i 2 gettati, alternata con i gettati, e poi il giro di maglie dritte sciogliendo i gettati. Quindi come abbiamo lavorato questo e questo. Ecco qua, una volta fatti gli altri 4 giri, una volta finito questo si può andare a chiudere il lavoro. Naturalmente questo è come un campione. Spero che questo tutorial e questo punto vi siano piaciuti. Se lo utilizzate, mi raccomando, taggatemi così io posso sia vederlo che ricondividerlo. Ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!